Salve a tutti i telespettatori di Hit Napoli 78 Mediterraneo, sono qui stasera con il grande Bobby Solo. Carissima, buonasera a tutti. Allora, durante il suo grande successo, Una lacrima sul viso, lei comunque è stato criticato molto per i suoi occhi truccati, giusto? Giustissimo. Adesso vediamo artisti come Subsonica che si truccano comunque tutto il viso, anche la bocca. Quindi cosa ne pensa? Questa è trasgressione? Ma guardi, io volevo assomigliare a Elvis. Elvis nei film, tutto quello in bianco e nero, si vedeva che aveva un po' la matita ritoccata sulla ciglia. E quando andai a fare Se piangi se ridi c'erano due truccatrici di una profumeria di Sanremo con le quali avevo fatto amicizia perché ero giovane e quindi cercavo di attaccare briga, e loro gli ho chiesto di ritoccarmi un pochettino gli occhi per assomigliare al mio idolo, ma ritoccare. Invece loro mi hanno proprio messo 1 chilo di cerone e quando ho cominciato a sudare per l'emozione un fiume nero come la canzone di Iva Zanicchi scendeva sulla mia guancia. Chiaramente passai per essere un diverso. Io ho tanti amici diversi ma sono rimasto un normale. Se fossi stato un diverso non avrei avuto nessuna remora nel dirlo, perché la libertà di scegliere la propria strada in senso di piacere, secondo me, almeno questo è un diritto che l'uomo dovrebbe avere. Certo, poi i ben pensanti magari, ma io ho tanti amici intelligentissimi che sono cosiddetti diversi. Io sono rimasto un normale con gli occhi truccati. Ma io, se voi intendete Ricky Martin, nel genere di Ricky Martin identifico una qualcosa che è tra la musica latina e la discoteca, forse nel look degli anni 50. Io so che esiste un retro swing movement in America nel quale le big bands come il chitarrista degli Stray Cats, Brian Setzer, oppure i Royal Crown Review, hanno creato queste big band che fanno musica swing degli anni 50. La musica degli anni 50 secondo me deve ritornare perché è una musica indimenticabile ed è la matrice, insieme alla musica degli anni 40, di tutto. Dai Beatles in poi, che io sappia, è successo ben poco musicalmente, è stato tutto un qualcosa di moscio, per cui penso che gli stessi Beatles si siano ispirati anche agli anni 50, come i Rolling Stone, che si sono ispirati a Muddy Water, che era un bluesman. Per cui io mi auguro che in Italia ritorni questa moda anni 50, è un fatto culturale, ma oggi col fatto che le distanze vengono annullate da internet e dai computer, penso che anche noi tra poco avremo la gioia di avere buona musica anni 50. Il mio rapporto è che io sono innamorato della musica napoletana e ne sono innamorato da sempre, e infatti sto per incidere un disco prima sia la mia carriera, prima o poi purtroppo dovrà finire, e io voglio dedicare tutto il mio cuore a delle canzoni immortali, cantandole in inglese e in napoletano, mezza parte e mezza parte, perché Elvis aveva cantato Sole mio e Torna a Sorrento. Io vorrei cantare, nel mio album ci saranno in inglese e in napoletano Di Città in Cielo Vuie, Io te voria vasà, Monastero Santa Chiara, Era de Maggio, Guapparia, Voce Notte, Malatia di Peppino di Capri, Tu sei una cosa grande di Modugno, Catarì e Nasere Maggio, e tutto questo genere, perché io adoro queste canzoni. Ritorniamo al tuo successo Una lacrima sul viso. Ma l'amore non credo sia cambiato, forse la facilità di avere dei rapporti perché c'è più libertà fa sì che gli amori vengano consumati in breve tempo, anziché in 30 anni di matrimonio magari in 30 giorni, perché tutto oggi è radia e getta. E per quanto concerne l'usare dei termini un po' pesanti nelle canzoni, può essere una trovata per attirare un certo tipo di giovani, può essere una drittata del paroliere, però fare così è come la trasgressione, cioè uno prima fa l'amore a 3, poi lo fa a 4, poi a 8, poi non gli basta a 30, quindi è meglio rimanere frenati, è meglio una castità, è meglio essere all'antica. Io amo tornare indietro, non mi piace andare avanti, non tornare indietro perché vorrei ringiovanire, per riscoprire l'eleganza, la dignità, la purezza, che sono cose che potrebbero attecchire anche adesso, basterebbe volerlo fare.